Soluzioni, vi ho detto 2 soluzioni a costo zero. Ultimo argomento, perché alcuni di voi me l'hanno chiesto e poi ho finito, e ne parlavamo anche prima con Maria Teresa Senatore. La sanità. Voi sapete che noi abbiamo una sanità d'eccellenza. Lo stesso governo Renzi, l'unica roba buona che ha fatto è che i veneti sono i più bravi. Poi hanno tentato in campagna elettorale venire a dire che non è vero e tutti li hanno mandati a fanculo, perché c'è ovvio no. Cioè venire qui in Veneto e dire che qui si curano male i cittadini vuol dire non avere neanche un minimo di decenza e di rispetto nei confronti dei cittadini. Perché voi vi potete lamentare di un sacco di cose, ma non dei nostri professionisti, non della qualità che eroghiamo nel mondo della sanità. Noi eroghiamo 80 milioni di prestazioni all'anno, 2 milioni di accessi al pronto soccorso e abbiamo oggi una sanità di altissima qualità. Il tasso di ospedalizzazione in Veneto, cioè i giorni mediamente trascorsi da un paziente in Veneto, è di circa 7 giorni e mezzo, 8 giorni, dipende da che parte si fa il conto. Allora qual è il tema? Il tema è che la sanità del futuro, io ho l'obbligo di disegnare un progetto per il futuro, l'ho fatto, dopo 16 anni abbiamo fatto il piano sociosanitario, se voi ci pensate, e ci pensate un po' bene, va un po' contro le nostre idee, no? La sanità del futuro è quella di pensare di avere gli ospedali senza letti. Sembra strano, no? Però noi vediamo che la curva della permanenza del paziente in ospedale scende sempre di più. Il paziente ha bisogno del day hospital, del day surgery. Pensate, 20 anni fa un'ernia inguinale si operava e si stava 7 giorni in ospedale. Oggi si opera in anestesia locale, cioè con l'iniezione intramuscolare, nel muscolo da tagliare, si sta un'ora, un'ora e mezza, 20 minuti, 2 ore in sala operatoria, si fa osservazione 3-4 ore in corsia, quindi a letto, e dopodiché tu vai a casa la stessa giornata. Capite che questo vuol dire tecnologia, vuol dire aver dato quello che abbiamo dato noi in questi 5 anni, i robot di chirurgia. Se voi vi informate, abbiamo all'ospedale San Bortolo di Vicenza un robot che opera la scatola cranica in maniera computerizzata. Pensate, paghiamo questa macchina, ce ne sono solo 2 al mondo, con tutta l'immigrazione sanitaria, con chi viene da fuori regione per farsi operare. Abbiamo comprato 3 robot di chirurgia addominale, abbiamo comprato tutte le macchine di ultima generazione per le diagnosi, abbiamo aperto gli ospedali di notte, insomma abbiamo fatto un sacco di cose. Qui il tema che si discute in questa zona è quello ospedale unico sì, ospedale unico no. Qual è stato il mio atteggiamento? I sindaci giustamente rivendicano autonomia ed è giusto che i sindaci esprimano autonomia. Cioè se tu rivendichi autonomia, io ho detto ai sindaci, sedetevi attorno a un tavolo, decidete cosa volete fare della vostra sanità del Veneto orientale. La regione c'è. Decidete di fare un ospedale unico e valorizzare i vecchi presidi per alcune patologie, che so i cronici o quant'altro, lo si può fare. Decidete di valorizzare tutte e 2 le strutture, San Donà e Portogruaro, e non far più un ospedale unico, lo si può fare. Però decidete. Io l'unica cosa che vi posso dire è che se non decidono, decido io, perché adesso siamo in tempi supplementari. Se qualcuno ha il dubbio che a Portogruaro si chiude l'ospedale, ci metto io alla faccia, no? Ste boiate qua che vi vengono a raccontare, io non abito in roulotte, Certo è che i cittadini e i pazienti, che non si chiamano a caso pazienti, che a volte vanno anche in agitazione, chiedo anche di comprendere quale sarà la sanità del futuro. Io vengo da un territorio, Conegliano, Vittorio Veneto, 2 ospedali, però lì hanno scelto di salvare i 2 ospedali decidendo chi fa cosa. Se tu vuoi andare dall'Ottorino alla Ringoiatra, vai a Vittorio Veneto, perché il reparto Conegliano non esiste, non c'è traccia. Se tu vuoi avere l'operazione di alto livello a ginocchio, c'è il centro di riferimento ormai nazionale, vai a Conegliano, c'è il dottor Agueci che fa solo chirurgia da ginocchio agli altissimi livelli. E così via, con l'oculistica o quant'altro. Quindi noi dobbiamo garantire ai cittadini dei 2 complessi la degenza ospedaliera, che è quella della quotidianità, e poi l'iperspecializzazione, perché il futuro per curare bene i cittadini non è quello di far tutto vicino a casa, ma è quello di pensare che se ti devi sottoporre a un trapianto di cuore vai al centro Gallucci di Padova. Non funziona più il sistema per cui vicino a casa bisogna avere tutto, perché io vi devo garantire qualità, casistica e professionisti, è fondamentale. La medicina generalista nel futuro non servirà più a nulla.
Tant'è vero che i nostri professionisti si stanno specializzando. Quindi dico, sicuramente l'ospedale c'è, ci sarà e resterà, questo è poco ma sicuro. Ma non servono applausi, perché io l'ho sempre detto. I sindaci erano chiamati a decidere se volevano fare una struttura all'avanguardia in rete con le 2 altre strutture da riconvertire oppure no. Io penso che ormai ai tempi supplementari siamo arrivati. Penso che il Presidente della Regione è anche a questo punto legittimato con i voti di decidere. La decisione va in questa direzione, va in quella di valorizzare le 2 strutture e fare in modo che i cittadini però a loro diamo una risposta e chiediamo un sacrificio, che è quella per alcune specializzazioni di alto livello non si possono avere doppioni, perché buttiamo via soldi e rischiamo di lavorare male. Questo deve essere chiaro per tutti voi. Per il